Signore, apri le mie pata, per la mia buca profami la tua luce. Signore, amore della vita, all'elucuità. Amore, amore, al Signore voi tutti nella terra, servite il Signore nella gioia. Presentatevi a Lui con risultanza. Adoriamo Cristo Signore, pane della vita, all'elucuità. Riconoscete che il Signore è Dio. Egli ci ha fatto e noi siamo soli, suo popolo e prege del suo pascolo. Adoriamo Cristo Signore, pane della vita, all'elucuità. A frate dei suoi porti, dei momenti di grazie, i suoi altri con canti di notte, l'onare o benedire il suo amore. Adoriamo Cristo Signore, pane della vita, all'elucuità. e vi ringrazio, pane della vita, all'elucuità. Per ora, il Signore, per ora, il Signore, interna è la sua misericordia, la Sua fedeltà per ogni generazione. Adoriamo Cristo Signore, pane della vita, alleluia. Glorie al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo, ora e sempre in sé e con il cuore. Adoriamo Cristo Signore, pane della vita, alleluia. Glorie al Padre e al Figlio e alleluia. Glorie al Padre e al Figlio e alleluia. Grazie a tutti. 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 Per tutto perpetuare, in ogni parte della terra, la tua offerta pura e santa. Fa che i comandi si nutrano di un unico pane, siano uniti in un solo corpo. Cristo, che nutri la tua Chiesa con il sacramento del tuo corpo e del tuo sangue. Fa che le perluiti da questo cibo, giungiamo al tuo monte santo. Cristo, invisibile ospite del nostro banchetto, che stai alla porta e bussi. Vieni da noi, cerci con noi e non con te. All'inizio di questa giornata ci rivolgiamo a Dio Padre con le parole di Gesù. Adesso, che sei nei miei cieli, sia santificato il tuo dono. Dio Padre con le parole di Gesù. Dio Padre con le parole di Gesù. Dio Padre con le parole di Gesù. Signore Gesù Cristo, che nel mirabile sacramento dell'Eucaristia ci hai lasciato il memoriale della tua Pasqua. Fa che adoriamo con viva fede il santo mistero del tuo corpo e del tuo sangue, per sentire sempre in noi i benefici della redenzione. Tu sei Dio e vivi e regni con Dio Padre nell'unità dello Spirito Santo per tutti i secoli dei secoli. Il Signore ci benedica, ci preservi da un'unità e ci conduca alla vita eterna. Amen.